Clary, tutto a posto. Sto bene, andiamo. Jace. Jace, cosa fai? Jace. No. Se tocchi la spada morirai. Jace, non farlo. No. Jace! Perché la spada non si è distrutta? Non lo so. Jace, stai bene. Non essere così prevedibile, figliolo. Non lo so. Non lo so. No, no, no! No, no, no!